Dal libro di Totò vi leggerò Bianchina. Io sto in casa che paravisa, tengo tre stanze all'ultima piana. In casa giù, manica in camisa, mucca, un mezzo sigaro toscano, mi mette fuori la loggia a respirare. A ieri sera, quasi a 21 ore, mentre faceva la solita fumata, quando mi sento a rete un rumore, non fuia, una specie esecutata. Ma volta scatto e faccio, ci va là, a pizzolocci e vegarindo scuro bianchina, fermo, non danno per tu sei che sta posto. Proprio sotto muro, ma dato che era scuro, era confuso, non si vedeva la profondità. S'appostamento che faceva la gatta, a dir la verità mi incuriosette. Pensai, che non mi pare buono fatto. E se Bianchini pure ci si mette, vuol dire qualche cosa c'ha da sta. E come infatti non m'era sbagliato. Dentro al pertuso c'era un suricillo, con le occhi fuori tutto spaventato. O poverino non era tranquillo. Pensavo, non mi posso scappare. Tutto a un tratto o sorriso parlai con una parlata in italiano puro. Bianchina, ma perché con me ce l'hai? Smettila via, non farmi più paura. Getta gatto, io non mi muovo a qua. Pietà, che cosa ho fatto? E salutai botta da parte mia. Signore, per piacere, dica al suo gatto che mi lasciassi in pace e così sia. Va bene, ma Bianchi, lascialo stare. Padrone, trasite venne a partirinde. Che rispondi a fa, mi sa sti fatte? Su suricilla che folinde e pinte me l'ha già spiccia io che sono la gatta. Se no, cangoppo che ci sto a fa. Va bene, rispondetti imbarazzato. Ma ti averla voi sta questione, però cangoppo non voglio scenate. E ricordate che sono io padrone e si rispetta l'ospitalità. È inutile che stai in do pertuso, a gatta le dicette, che stia fine, si grida da scansà, povero illuso, hai fatto conto ma senza Bianchina. Sono deciso e non mi muovo a qua. Pietà di me, pietà, Bianchina bella. Ciagneva e mbietta le tremava voce, cosa che ti faceva riccia pelle, povero surricilla. Mi s'incrocia senza speranze e si poté salvare. Vabbè, perché stavolta izza la mano, cerca di far fuori sto surricilla. Quella che stai facendo non è umana. Ti metto un collo qui e più piccirillo. E beh, che sono queste novità? O mondo è giù sempre sta maniera. O pesce grosso, magno piccirillo. Mi rispondette a gatta ieri sera. Pure io ho perduto una mocilla, moccano che ne presa, che già fa? Ma cosa c'entro io con quel cagnaccio? Anch'io ho una mammina che mi aspetta. Gesù bambino, più non ce la faccio. Nella mia tana voglio tornare in fretta. Se non mi vede mamma mia morrà. O sorricilla già vedeva la morte. Io cominciai a piangere a dirotto. O cuore le sbatteva forte e pa paura si facette sotto. Ma vota e faccia gatto. Frusta là. La gatta si facette una risata. Ricetta. E si poi in da cucina e trovato formaggio rosocato perché poi va pigliato con bianchine? Che stio dovere mio, che sta già fa? In fondo, la gatta ragionava. Sì, ma teneva in casa, era per scopo. Dicimmo la verità, chi sa pigliava se non teneva a casa piena dopo? Si hai le spalle e mi attacco qua.